Millie dove sei? Dove sei? Dove sei? All'Ariston All'Ariston? Che succede? Stai iniziando il festival Sta per iniziare il festival? Senti ma come sto? Mi sono truccata da sola, come sto? A cinque minuti dal festival Vediamo un po'? Oh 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 oh, quanta gente! Sì sì, siamo qui al festival Ci hanno dato questo, col cuore Senti ma come è questo? Mi sono truccata bene? Ho paura che ci tolgano la telecamera Ma noi giornalisti da Roma ti seguiamo dappertutto Stai seduti, grazie, stiamo iniziando Stiamo iniziando, basta Bene, basta, basta Saluta il festival Ciao